5 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 5 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 6 km di rallentamenti tra il bivio con la 7 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.